E voilà, nuovo vloghino, un po' che non registro, ma no, 2 giorni in realtà, pensavo fosse di più, no, 2 giorni, perché l'ultimo video l'ho chiuso di domenica, l'avevo chiuso di domenica, che era quello della baita, e niente, allora, si è attaccata sta cintura, sì. Beh, come inizio vlog ci sta, l'uccellaccio che si fa il bagno nella pozzanghera, è stato lì un bel pezzo. Allora, c'è il sole in questo momento, ma sono le 7 passate di sera, perché pioggia, non se ne può più. So che non dico in tutta Italia è così il tempo, però so che, beh, quando vedrete voi questo video sarà, spero, passato questo periodo di piogge, però insomma non è stato un bel periodo, a parte domenica che appunto c'era il sole, ma basta. Diciamo è stata una pausa molto breve. Comunque mi vedete ancora vestitissima perché io sono tanto stanca, sono piena di miseria, ho sonno, tanto sonno, mi sembra di essere nelle stesse condizioni, nella stessa condizione di stanchezza del pre-cistite. Questa cosa mi preoccupa e sono arrivata alla conclusione, come già avevate detto anche voi, è lo stress del lavoro, perché la prima settimana dopo il rientro dalla malattia è andata bene, abbastanza tranquilla, la seconda anche, la scorsa già di meno e questa ancora meno. Sono molto stressata e questa stanchezza così pesante, cioè per dire, la scorsa settimana riuscivo ad allenarmi pomeriggio a casa. Io in questi giorni non ci sono riuscita perché sono proprio, ho gli occhi che si chiudono dalla stanchezza e quindi non riesco neanche a fare un po' di tapis niente non riesco a fare, sono proprio stanca e mi preoccupa appunto questa stanchezza. Però devo cercare di arrivare alle ferie, che però saranno tra un bel po'. Quest'anno non ho deciso di farle adesso, in questo momento. Adesso per me oggi è il 28 di marzo, perché ho letto qua sullo schermino, ho detto marzo, no, 28 maggio, quindi di solito faccio sempre l'ultima settimana di maggio e la prima di giugno. Quest'anno ho cambiato proprio periodo perché è sempre brutto tempo e sinceramente fare le ferie e non poter stare anche un po' di fuori, godersi la natura, cioè abitando in montagna anche no, e quindi quest'anno ho deciso proprio di cambiare periodo e quindi devo aspettare, devo arrivare alle ferie sana e salva, mentalmente stabile, e sarà molto difficile perché comunque io sono nervosa, sono stressata, Franz uguale, è stressato lui, mi stresso io e viceversa, e quindi stiamo un po' pensando a cosa fare perché sinceramente la situazione non ci piace. Domani parleremo con quello che ci segue dei sindacati, non va bene, non si lavora bene, non entro nei dettagli assolutamente, però diciamo che si è creata una situazione che ci sta portando tanto stress e lo sapete benissimo, me l'avete detto anche voi, lo stress fa ammalare e quindi bisogna stare attenti a queste cose. Ne vado a cenare, anche se siamo cioè, per dire, Franz è talmente stressato che oggi non ha neanche mangiato, perché proprio lo stress ti prende lo stomaco, non a tutti, però a tante persone prende lo stomaco, anche a me. Però io ho mangiato lo stesso, lui non ha voluto neanche mangiare. Speriamo che stasera mangi. Ogni tanto gli dico io, guarda che devi mangiare, non puoi non mangiare. Però si è creata proprio una situazione che pesante.
pesante, pesante. Ragazzi, io ho in mente una cosa, però non so se sarà fattibile. Devo comunque far passare tutto l'anno e devo arrivare a fine anno intanto, poi deciderò cosa fare della mia vita. Ma io so che cioè, secondo me è giunto il momento di cambiare. No, senza secondo me, è giunto il momento di cambiare, ma voglio aspettare per altre cose, vedere come andranno le cose nei prossimi mesi. Voglio aspettare fino alla fine dell'anno sicuramente, poi magari starò anche il prossimo anno lì, però mi sto guardando intorno. Non ho problemi a rendere pubblica questa cosa, nel senso che stiamo lavorando molto male e ci stiamo, diciamo, muovendo per capire cosa fare della nostra vita. Ecco. Cosa c'è? Cosa vuoi? Hai fame? Tu parli un po' troppo. Dimmi. Andiamo a mangiare la pappa? Bue. Andiamo? Andiamo a mangiare la pappa? Andiamo, Bue, andiamo. Vieni. Vieni, Bubolo. Vieni. Mangia la pappa. Oddio che stanchezza che hai. Cos'hai in quella zampa? Sei sempre stanco però, eh? Sì. Quando arrivo io, sempre che sbadigli. Vero? Pepe e la scopa. Sapevo. Molla. Che zampa! Perché dovete sapere che io quando vado via e torno a casa c'è il disastro sul pavimento. Non so come sia possibile questa cosa, ma... Buongiorno. Ciao. Buongiorno. Vieni. Adesso facciamo la pappa. Oggi 2 stretching. Buongiorno. È il telefono. Ah, non sei abituato, scusa. Sì, sono io. È il telefono. No, piano. No, no, Bue. No, fermo. No, non guardarmi così, Tu vuoi farmi male? Io ti do da mangiare. Ecco qua, pappa pronta. Qua abbiamo 2 gatti spioni. Vero Pepe? Ma guarda che ha girato. Ce l'hai la pappa adesso. Io sono abbastanza in crisi. C'ho sempre la borsa qua sotto che è impressionante. La sporta della spesa. Mamma mia, sono proprio in crisi. Oggi ho un mal di testa incredibile. Adesso faccio colazione, mangio qualcosa, prendo l'occhio. Non so neanche come farò a guidare. Spero che l'occhio mi farà alleggerire questo mal di testa, mi aiuterà sicuramente, dai. Però sono proprio in crisi. Sono proprio stanca. Ma la vedete anche voi quell'alone? Quella linea? No, deve essere il mio telefono, raga. Ah, c'è un pelo davanti. Ecco. Risolta la situazione. Boh, mi do una mossa perché sono le 5:58, quindi
Sono già in ritardo. Sono già in ritardo. Dai, faccio qualcosa di colazione e penso ci sentiremo dopo lavoro, chiaramente. Ecco, sono a casa. Sono un po' più spogliata. C'è caldino, Sto cercando di scongelare un po' di pane. Oggi ho voglia di un panino. Io oggi mi mangio un panino, non mi interessa niente, mangio un panino. Il mio peso è sempre lì stabile, per fortuna, quindi... Beh, non sto mangiando male in realtà, Ogni tanto mangio qualcosa di così, insomma, cerco di fare proprio i piatti completi, quindi abbastanza bilanciati, poi dipende. Dipende, ma insomma, dai. A mangiare fuori non vado, quindi già quella è una buona cosa. Peppe è sempre così. Ecco, lui vive così. In ogni posto della casa, lui, su ogni pezzo di pavimento, o in mezzo alle porte proprio, così. Perché ha la ciccia che pesa. Esatto, c'hai tanta ciccia. E pesa tantissimo. Vero, sì? Sì. Comunque, in questo periodo, aggiornamento alfa, in questo periodo purtroppo ha avuto di nuovo una ricaduta, qua sopra l'occhio è gonfio. Ieri il veterinario l'aveva aperto per prelevare un pezzo, un campione, insomma, per vedere che cos'è quel gonfiore. Probabilmente sarà un tumore anche quello. Ha tutte croste, sembrava dermatite, in realtà è il tumore, quindi ha la pelle. Ha tutte crosticine, poi si toglie il pelo, adesso è anche senza pelo, cioè un disastro. E purtroppo però vi avevo già detto qual era il destino di Alfa e stava bene, perché in realtà stava benissimo, sembrava, ci siamo un po' illusi alla fine. È proprio un gatto sfortunato, tanto sfortunato, veramente tanto. E niente, quindi ieri ha fatto questo piccolo intervento, ma ha anche problemi di deambulazione, ha problemi alle zampe, gli cedono le zampe, probabilmente magari il tumore è andato a ledere qualcosa nel cervello, un po' come era Panna, che però a lei non avevo fatto fare nessun esame extra perché non ce l'avrebbe fatta a sopravvivere. Comunque sarebbe potuta vivere ancora un po', ma ormai è nella fase finale. E Alfa non lo sappiamo in realtà, è ancora ben messo, bello cicciotto, quindi non è ancora grave la situazione, però in questi ultimi giorni non mangiava neanche, e quindi già quando non mangiano è un pensiero in più, perché vuol dire che c'è veramente qualcosa che non va. Ma a te ti pare che devi stare svaccato così? Pepe, cosa stai facendo? Sembri un coniglio. Mamma mia, come sei bisteccone! Ehi, Bubi! Ho messo ad andare la lavatrice, ho tolto le lenzuola e sto facendo prendere aria ai cuscini, al piumino. Il materasso anche prende un po' d'aria e ben siamo contentissimi. A distanza di quante settimane sono? 2, 3? Non mi ricordo, 3 settimane? Oddio. Da quant'è che ce l'abbiamo? Sapete che non mi ricordo. Comunque siamo molto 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 contenti di questo acquisto che ho fatto, anche perché queste ondine io pensavo si rovinassero subito e si sfondasse subito, e invece tornano, cioè è fatto proprio bene, è fatto benissimo, e non pensavo fosse così, pensavo che si rovinasse subito come Emma Materasso, invece no. Invece no, questo qua è ancora come appena comprato. Sì, ok che ce l'abbiamo da poco, però con quell'altro, insomma, non era andata proprio così. Io credo di concludere qua questo video, perché alla fine, mamma che corrente d'aria, perché alla fine penso sia lungo abbastanza. Comunque è tutto nuvoloso, stamattina c'era il sole, adesso è così, però finché non piove va bene, è ventilato come sempre e basta. Io vi saluto, al prossimo video, ciao!